Line Up Mizuno Fall Winter 23 dopo aver viste le classiche scarpe di Mizuno questa qua è una collezione extra extra bella si parla di Morelia Made in Japan quindi scarpe Made in Japan fatte in Giappone vediamo la versione classic di Morelia Made in Japan come potete vedere su tutte le scarpe ci sarà proprio la scritta Made in Japan Tomaia in pelle completamente differente a livello di morbidezza rispetto al top di gamma non fatto in Giappone è veramente fantastica la sensazione che sia al piede questa qua è una scarpa che è veramente un guanto stesso discorso per Neo qua la potete vedere nella colorazione rossa e la colorazione total black differenze che ci sono a livello tecnologia uguale la Neo standard però a livello di Tomaia la pelle è veramente molto più morbida quindi a livello di sensazione sul piede cambia totalmente il controllo che si può avere sulla palla perché la sensazione è differente che si può avere un po' di sensazione sul piede che si può avere un po' di sensazione sul piede